Buongiorno agli amici di Facebook. Stamattina, dopo una introduzione meravigliosa di Daniele, cominciamo a parlare qualcosa, a dire qualcosa, anzi, permettetemi, molto di più di qualcosa, riguardo a un argomento che è il bruxismo della veglia. Già abbiamo visto la distinzione, bruxismo del sonno, bruxismo della veglia. E questo tipo di argomento, considerate le implicazioni cliniche che può avere nei nostri studi, effettivamente vale la pena di essere approfondito. E vedremo come. Daniele ci ha fatto vedere quelle che sono le premesse degli studi che stanno dietro al bruxismo della veglia e al bruxismo del sonno. Ma di nuovo voglio partire sempre da qua, perché tutto ciò di cui andremo a parlare ha questi fondamenti irrinunciabili, perché altrimenti parliamo di niente. Quindi effettivamente per noi l'evidence-based è una guida, ma soprattutto anche l'etica. Quindi l'EBD è qualcosa che è l'abbinamento di questi due fattori. Dentro poi ci stanno questi tre sottoprodotti che sono l'esperienza del dentista, l'etica professionale e le evidenze scientifiche, che sono un po' il crogiolo del nostro gruppo di studio. Per cui punti cardini abbastanza, oserei dire, rari ultimamente in certi contesti. Due parole ne voglio spendere per Daniele. Perché? Perché il motore di tutta questa ricerca che andremo a scoprire, le evidenze di quelle che saranno le cose future che di nuovo bollono in pentola e andremo poi a approfondire, partono da Daniele Manfredini. La scoperta per me straordinaria è di seguire Daniele ormai da un sacco di anni e vedere l'energia, l'entusiasmo, la passione che mette nel insegnare, nel trasmettere, identica quando ha di fronte a sé una platea di centinaia di persone, magari un'American Academy, piuttosto che 4-5 studenti. E la cosa mi ha veramente impressionato perché è la conferma di quella che è la passione per la propria professione, di clinico, di ricercatore e di insegnante. Sempre più rari. Quindi poter lavorare con una persona di questa caratura fa sì che i risultati poi nel tempo e negli anni possono realmente avvenire perché sta seminando molto bene. Nel mio caso la storia parte da qua, 2013, Mancarico, e il mio obiettivo era quello di incontrare Daniele perché dovevo capire, dovevo sapere. Cioè, dopo 20 e passa anni, 35 anni di professione, però una ventina di anni a seguire il bruxismo, avevo bisogno di informazioni. Oddio, la verità era che volevo approfondire i disordini temporomandibolari, tabù micidiale, perché ancora ancorato ai vecchi schemi meccanicisti, house ognatology. Per cui volevo capire effettivamente
effettivamente qualcosa di più riguardo ai disordini temporomandibolari e mi si è aperto un mondo incredibile, che ovviamente si è già aperto anche a voi, di come vanno gestiti i disordini temporomandibolari, di cosa sono realmente i disordini temporomandibolari. Una liberazione proprio, una liberazione, perché era, almeno per me, era un tabù, i disordini temporomandibolari. Poi da lì c'era anche l'argomento bruxismo, per cui ero veramente molto, molto allettato. Ma la storia però è che all'epoca sul bruxismo del sonno un sacco di ricerche, tante cose, tante informazioni, qualcosina già si poteva fare. Ma sul bruxismo della veglia, ma per me era così. Qualcosa qua e là, qualche informazione, ma il deserto. Eppure la gente ti veniva in studio e ti chiedeva, ma questo problema, ma cosa faccio? Ma come mi devo comportare? Era un grande imbarazzo a dover seguire e gestire questi pazienti, perché avevi la percezione che poteva accadere qualcosa di notte, ma avevi anche la percezione che poteva accadere qualcosa anche più correttamente durante la veglia. Cosa ti faccio? Ma voi avete la percezione che in questi ultimi 10 anni ci sia un aumento di questo tipo di, diciamo, situazione nei nostri pazienti che visitano lo studio? Vuol dire, sono io il martello che vede sempre i chiodi, per cui io vedo progressivamente sempre più pazienti con problematiche del genere, o è comune anche a voi? Ma realmente ve lo chiedo. Comune. Cioè, avete l'impressione che man mano che passano gli anni, è vero che sono più bravo a capire e a intercettare, ma è anche vero che mi arrivano pazienti che mi chiedono loro, non è che li vado a cercare io. E 10-15 anni fa qualcuno, adesso oserei dire tutti i giorni, diventa anche quasi un po', diciamo, imbarazzante. Quindi molto probabilmente sta accadendo qualcosa, molto probabilmente c'è una crescita di queste, chiamiamole problematiche, per cui cosa facevamo? La placchetta, una piccola protezione magari di giorno e poi basta. Non c'erano altre armi. Ora però in questo deserto una strada si è aperta. E il titolo che ho corretto è per me significativo, perché è non più bruxismo della veglia, ma bruxismo della veglia come comportamento. Un sottotitolo: percorso relazionale tra medico e paziente. E questo già vi apre determinati scenari. Questa strada si è aperta perché in questi 6 anni, questa è roba di ultimi 2 anni, Daniele ha avuto, per le caratteristiche sue personali, intellettuali,
caratteriale, comportamentale, perché è un crogiolo di fattori, è riuscita a mettere insieme qualcosa come 45 persone. Chi sono 45? Più ci sono tutti i traduttori che mancano. Le quali persone sono mosse tutte a lavorare in questo tipo di ambito, perché questo Awake Bruxism e sta accadendo qualcosa che prima non c'era, quindi meno male, per fortuna. Perché questa roba che mi sono dovuto, nella quale mi sono imbattuto, 2017, il British Medical Journal ci chiede di fare la revisione delle loro linee guida sul bruxismo. Wow, fantastico, raccogliamo, facciamo questo lavoro, 448 facciamo. Ci abbiamo messo un anno di lotta con il reviewer del British Medical Journal, in particolare una famosa Kate che ancora un po' ha mandato in delirio Frank Lobezou, perché ciò che noi stavamo scrivendo nelle nuove linee guida per il British Medical Journal non era nei loro parametri. Cioè il fatto che noi dicessimo che non è una patologia, che non la puoi incasellare, ma ci sono state delle liti furibonde, ancora un po' Daniele e Frank vogliamo perché così non si può. Non era incasellabile secondo quei parametri, tale per cui è una patologia, per cui questo e quest'altro, di conseguenza mi fai la diagnosi, mi fai la diagnosi poi. Incasellabile in questo senso. Questa è un'iniziativa online del British Medical Journal, che è una delle principali riviste mediche mondiali, e loro avevano praticamente tutte queste finestre preformate, no? Per cui hanno tutta una sorta di enciclopedia di ogni malattia, secondo loro, per cui noi dovevamo inserire il bruxismo è una patologia che, ma no, aspetta, oppure la diagnosi si fa, e quindi non tornavano proprio i termini. Quindi... Perché il bruxismo è veramente difficile da incasellare e non possiamo essere rigidi, ci vuole un'elasticità mentale non da poco. Quindi dobbiamo cambiare i paradigmi con i quali ci approcciamo al bruxismo. E nel nostro caso sono due gli aspetti. La valutazione, e come vedete la valutazione, non troverete mai scritto diagnosi, se l'ho scritto ho sbagliato, ma non lo troverete mai scritto diagnosi per il bruxismo della veglia, e poi la gestione del bruxismo della veglia. Il problema è che fino a qualche anno fa come si faceva la valutazione del bruxismo della veglia? Questo ti manca, Daniele. Questo lo tengo come una reliquia. Ma ascolta, siamo sicuri che sia veritiero? Cioè alle 5:50 del pomeriggio vedi 100% di carica, mercoledì 23 settembre che è il mio anniversario. È tuo questo. Questo è tuo. Sono fregato. Questo è tuo. È lì come una reliquia. Per cui se Daniele mi risponde così, psicologia da battito. Se Daniele mi risponde così, io ho detto ok. Ma era la realtà, è stato molto onesto, nel senso che è quello che ha sempre detto. Quindi
c'è di nuovo? Fortunatamente c'è qualcosa di nuovo. Fortunatamente c'è qualcosa di nuovo e parte da qua. Allora, anche questa cosa qua, le cartelle anamnestiche e cliniche. Ora non guardate BES, Bruxism Evaluation System, abbiamo cambiato il titolo non so quante volte, da Research Diagnostic Criteria a Diagnostic Criteria, BES, adesso siamo agli STAB, perché c'è tutto un percorso, stiamo facendo alla IADR e quant'altro, vedete. Ma come potevamo fare una valutazione del bruxismo se non avevamo neanche una cartella anamnestica? Cioè, eppure era la realtà. E sentivo talmente forte questa esigenza che me la sono fatta da solo, per cui mi scaricavo tutta la roba dall'inform, mettevo insieme tutto ciò che serviva, levavo tutto ciò che non era coerente col nostro ambito e avevo fatto una mia prima cartella anamnestica. Ovviamente poi, presa la palla al balzo allo IADR, ovviamente questa cosa doveva essere affrontata, per cui da una anamnestica a una clinica adesso insieme c'è, diciamo, un percorso che è lo STAB, dentro il quale finalmente cominciano a esserci la raccolta di una serie di informazioni che andiamo a rilevare su quei pazienti, anamnestiche e cliniche. Lì eravamo ancora agli RDC e a Vancouver poi vedere Peter Svensson che scorreva la cartella. È stato bello, vero per te? Stato fantastico. È stato fantastico perché ha visto qualcosa che forse anche lui non aveva ancora visto, già lì pronta, fatta. Poi bellissimo, voglio dire, il passaggio di consegne da Frank Lovezou a Daniele, perché a Vancouver il presidente era Frank Lovezou e improvvisamente lui si alza e affida a Daniele ufficialmente l'incarico di essere a capo di tutta questa cosa. Wow! Questo è significativo di qualcosa, perché ciò che stiamo facendo anche in ACTA, onestamente, non accade. Quindi avere l'anamnesi per una valutazione è il minimo, e così avere anche un esame clinico, una cartella clinica, per cui quel paziente raccoglie sempre quei dati che sono quelli indispensabili per fare diagnosi differenziale. Perché ovviamente devi distinguere delle banalità, ma non erano mai state messe dentro un qualcosa mirato alla valutazione, come vedete. Quindi finalmente c'è una cartella clinica anamnestica in fase di validazione, e questo grazie alla Anna, all'Alessandra, che stanno lavorando sopra questa cosa in maniera notevole. Ma lo facciamo noi, non lo fanno all'ACTA, eh? E quindi poi, prossimo passaggio, arriveremo noi con questo materiale pronto per loro.
qualcosa già noi in mano abbiamo e utilizziamo già da un anno, per cui abbiamo già centinaia di queste cartelle su pazienti, per cui ne possiamo veramente testare la validità. Ma l'altro aspetto, che è una novità, è quello di cui ha accennato Daniele, è l'assunzione di questo famigerato EMA per gli scopi valutativi del bruxismo. Ecologico vuol dire Greenpeace, come diceva Daniele. È un concetto che proviene effettivamente dagli studi della psicologia, che questo è sicuramente l'articolo di Schiffman, quello più citato, importante, che ci fa capire la necessità di campionamento dei comportamenti e delle esperienze di un paziente, ma nel loro ambiente. Per cui la valutazione di un determinato accadimento in un ambito polisonnografico ospedaliero non è per il paziente proprio il suo ambiente naturale, nel quale studiarlo e nel quale poi valutarlo anche. Quindi il famoso cambio di paradigma da una, all'epoca, eziopatogenesi centrata sull'occlusione dentale periferica a qualcosa che invece ha a che fare più a livello centrale, ha determinato un cambiamento effettivamente epocale. Qui è finita quest'epoca. Purtroppo per noi è assodato, è ancora duro a morire questo concetto, però è ancora molto duro a morire. Ma la strada inesorabilmente è quella. Ciò che noi banalmente abbiamo fatto su quel pianerottolo è dire: ma non possiamo utilizzare la tecnologia? Il telefonino praticamente lo hanno tutti, per cui ci potrebbe essere la possibilità di applicare i concetti EMA sullo smartphone e raccogliere un po' di dati in tempo reale? Cavolo se c'era. E questa roba ovviamente la fai, ma la studi, la pubblichi e ne fai qualcosa che possa essere un punto di riferimento se ne capisci effettivamente il senso e il valore. E le pubblicazioni scientifiche a questo livello servono a questo. Offri alla comunità scientifica qualcosa. Poi ti rendi conto che comincia un lavoro incredibile, per cui le potenzialità che emergono sono veramente, noi un po' le intuivamo che c'era questa possibilità. Se mi permetti, Ale, tra l'altro quello che stai dicendo è fondamentale anche da chiarire, o meglio da... Qua ti vedono anche loro. Ma vabbè, dai, tanto ci sono sempre su Facebook. Ciao agli amici di Facebook. È importante quello che ha detto Alessandro, da contestualizzare
in questi termini, cioè molto spesso noi leggiamo, e dico noi ricercatori, ricerche fatte in maniera che sembra fine a se stessa. La sfida è cercare di fare delle ricerche che nascano da idee cliniche per migliorare la clinica di tutti i giorni. E allora anche una cosa che può sembrare per certi versi banale, no? A un osservatore esterno, vedremo dopo credo anche l'articolo sulla compliance, e mi riferisco all'articolo che avete visto nella politica precedente, in realtà ha un senso fondamentale, che è quello di dire: ok, ho avuto un'idea, immetterò nella pratica clinica un prodotto, perché alla fine si tratta di questo anche, no? L'applicazione smartphone nel caso specifico. Questo prodotto, facendolo usare, mi darà dei risultati. Come li interpreto? Perché noi ragazzi oggi viviamo in un'era in cui appiccichiamo gli elettrodi nella faccia delle persone e leggiamo il bugiardino di un ingegnere che si è inventato che se leggi quel risultato lì il paziente avrà cos'ha, e la ricerca spesso non ha mai dimostrato nulla in merito, ma altrettanto spesso, anzi, ha dimostrato che quello che c'è scritto lì non è assolutamente vero, quindi che c'è la famosa evidenza di assenza in merito a ciò che ci viene raccontato. Quindi bisogna poi a volte, come dicevo prima, anche essere onesti con te stessi. Ok, con noi stessi, ho un'idea, benissimo, allora la app cosa mi dice? Che in una popolazione generale io posso aspettarmi che più o meno sia normale, e prendete con 200 virgolette, no, l'uso del termine normale, aspettarmi che 30% delle volte che una persona riceve un alert sia più o meno ingaggiata in un'attività di tensione muscolare, toccando i denti, bracing, serrando, qualcuno raramente digrignando, ok? E quello è un valore, è un dato che dal punto di vista interpretativo ha un valore fondamentale, perché mi consente di dire: ok, allora mi arriva il paziente che invece ha dei dati completamente differenti, può avere senso interpretarlo in un altro modo? Ok, quindi questa è l'idea, perché altrimenti si rimane ancorati a un ragionamento che è di tipo induttivo, cioè che non tiene conto delle prove che a volte contrarie nascono in ambiti di test scientifico. Okay? L'articolo della compliance che c'è dopo, successivo che c'è dopo, in questo senso è proprio ancora più a monte la base, cioè quanto mi devo aspettare che un paziente sia adeso alle indicazioni che io do. Ok? Grazie Ale, scusa. Tra l'altro fa anche piacere poi ricevere un premio. Poi si troveranno i crucchi ancora di più. Esatto, se trovate i crucchi. Non ci crucchi, tanto credevamo. Facebook, ok, non ci sono. Non ci credevamo. Ma anche lì era il segno che certi messaggi cominciano a passare. E questo altro articolo, grazie ad Anna, ci ha lavorato un bel po', apparentemente è da niente, ma è la conferma di ciò che stiamo facendo in rapporto al suo reale utilizzo clinico quotidiano in pazienti, non pazienti, perché abbiamo preso studenti, quindi gente che non ha patologie, e vediamo quanto riesce a utilizzare questa metodica, perché se non la riesce a utilizzare può essere bella l'idea, ma è perfettamente inutile. Quindi verifichiamo, è realmente utile, pratica, applicabile? E la scoperta è che lo è, perché la compliance ci dice che effettivamente è molto alta. In più noi avevamo imposto la nostra soglia che poi la vedrete dopo, di validità del dato, che era arbitraria, l'avevamo intuita, questo studio ce la conferma. Ma questo vuol dire
fare le cose con una certa serietà, quindi partire dall'idea clinica di poter utilizzare metodologie nuove, ma verificarle. Quindi è nato questo progetto, del quale sono orgoglioso, no, di più, orgogliosissimo. E Goran ne è stato uno degli artefici, perché realizzare quella app, ci spendo 2 parole per farvi capire, non è stata proprio una robettina da niente, perché tante volte viene effettivamente sottostimata perché una cazzatella d'applicazione, così, quello che sia. Allora, se avessi saputo all'epoca che era così complessa, non l'avrei fatta, ve lo garantisco. Perché al solito quando fai le cose con una certa serietà, le implicazioni sono veramente notevoli. E ad oggi abbiamo qualcosa come 5 piattaforme sulla quale l'applicazione gira, perché è sia per iOS che per Android. Fare la versione per Android è stata una cosa da delirio. E poi si è portata dietro tutta una serie di altre strutture, dalla piattaforma per i traduttori, perché poi in altri ambiti i ricercatori ci chiedevano: cavolo, ma non la possiamo avere in cinese, in arabo? E vedrete poi quante lingue ci sono. Adesso abbiamo fatto quest'ultima piattaforma per monitorizzare l'applicazione, il comportamento e quant'altro. E tutto questo è dovuto a questo signore qua, Goran, che è praticamente l'autore di tutta questa po' di roba. E in base a quell'idea io ebbi la, diciamo, sfrontataggine di suonare al CNR di Pisa, cercare un certo Goran Đurić che lavorava lì, entro in una stanzina deprimente, piccola, buia, con un mega Mac dentro e Goran che lavorava lì. Goran è un classico genio, cioè quelle persone proprio che vivono in un ambito mentale tutto suo e lì hanno la genialità, per cui anche lui con umiltà mi ascolta, dicevo: questo che voglio a me, lo senti, possiamo fare una roba così, così, così? Sì, è fattibile. Anche lui molto probabilmente non aveva ben chiaro a cosa sarebbe andato incontro, perché poi la creazione di questa applicazione, essendo utilizzata non per sport o per giochino sul telefonino, ma andando poi in ambiti di ricerca, ha voluto dire un impegno di progettazione dietro veramente impressionante, considerando che sono 4 piattaforme, perché sono una per iPhone, una per Android, una versione che è esclusiva per la ricerca e una versione che è esclusiva per gli ambiti clinici. Per cui la possibilità di interagire con una persona che vede tutto in un ambito estremamente tecnico e noi lo vediamo in un ambito estremamente clinico non è stato facile. Quindi ci è voluto un po' di anni, 260 versioni,
ormai abbiamo fatto circa 5.000 download, per cui in tutto il mondo la stanno utilizzando, testando e quant'altro. Adesso è diventata effettivamente qualcosa di serio. Queste sono tutte le lingue native, non Google Traduttore, per cui gente che si mette lì e adatta la terminologia del bruxismo per i loro contenuti culturali. Per cui Bashar ci diceva della complessità che hanno avuto loro nel tradurre determinati concetti nostri in lingua araba. E quindi questo lo fanno persone competenti, non lo fa un traduttore qualsiasi. Poi vederla così è fantastico. Cioè, nello studio vedere che poi una persona ha necessità e si ritrova a poter scaricare l'applicazione in cinese, devo dirvi che è stata veramente... È stato commovente. Sì, sì. Perché vedi gli sforzi che fai, perché tutta questa gente che sono traduttori e hanno competenze, ma poi devi incasellare tutto questo materiale dentro l'applicazione. Per cui Goran faceva solo gli aspetti prettamente tecnici, ma tutta questa roba l'ho montata a mano. Questo è l'ulteriore passaggio di cui siamo orgogliosissimi, e qui 1000 volte grazie ad Anna, no, 1000 poche, più di 1000, 100.000 volte grazie ad Angelo, perché l'utilizzo dell'applicazione con i dati ai quali puoi accedere e utilizzare in ambito clinico, e lo vedremo, ma per noi in ambito di ricerca era come cavolo facciamo? C'era l'Alessandra Zani che, poverina, paziente per paziente, prendeva i dati, scaricava, metteva dentro un foglio Excel, poi vedrete cos'è, tutto fatto a mano, che è devastante. Per cui le tecnologie ci danno queste possibilità. Adesso è in realtà un server online dentro il quale confluiranno tutte le informazioni relativamente sì all'applicazione, ma anche e direi soprattutto ai dati clinici, anamnestici di tutti i gruppi di ricerca. E adesso ce ne sono una 50 in gioco. Quindi la mole di dati che potremo raccogliere è impressionante. E questa roba ce l'ha l'ACTA? No. Questa roba è fatta da queste persone. Circolano soldi qui, abbiamo finanziamenti, fondi, abbiamo nulla. Non abbiamo nulla. E come Daniele riesce a fare questa roba? Perché passione e entusiasmo. Questa gente lavora tutta per passione ed entusiasmo. Io credo che ci siano, se mi consenti, 2 parole da aggiungere anche su questo. Passione, entusiasmo sembrano parole messe lì. In realtà questo, io non sono a conoscenza di altri ambiti medici in cui ci siano progetti del genere, però di sicuro questa è una cosa unica nel mondo dell'odontoiatria e del dolore orofacciale, ma sta costituendo una svolta epocale in un altro senso. Va bene il server, ok, tutto incredibile e le potenzialità le intuite, ma magari sono anche al di là della vostra possibile condizione. Quello che però secondo me dal punto di vista sociale è importante riconoscere è che stiamo dimostrando
che non esiste più la figura dell'universitario a tempo pieno che una volta veniva fatto credere, no, stesse chiuso lì, come se le ricerche fossero una cosa condotta in una camera stagna a sé stante e poi ci fossero i clinici, no? E invece loro sì che curavano i pazienti. Ecco, il fatto di essere riusciti, questa è la punta dell'iceberg, a dimostrare che da clinici liberi professionisti di fatto, perché quello che io dico vale soprattutto per me, no? Perché poi tutti gli altri sono liberi professionisti, ma anche gli stranieri, quasi nessuno fondamentalmente vive in una scatola di vetro. Abbiamo tutti il nostro studio privato, tutti gli assistenti da pagare, tutti i leasing a fine mese, e quindi questo è un dato molto importante perché consente di portare davvero delle briscole in più in ambito di ricerca, capito? Quindi io credo che una volta analizzati tutti questi dati con dei sistemi di intelligenza artificiale che Anna e Angelo stanno mettendo a punto, dopo veramente ci sarà la possibilità di dare anche all'odontoiatra che fa solo il clinico, tra virgolette, delle cartine di tornasole, delle chiavi interpretative per cui tu dal dato A risali al dato Z con buona possibilità di predirlo o viceversa, okay? Cosa che adesso non siamo in grado di fare in maniera scientifica. Quindi un'altra delle cose su cui punto molto, ecco, per favore, quando sentite qualcuno che dice gli universitari, allora, primo, in Italia l'università è pubblica, non dimentichiamocelo mai, e questa è una grande fortuna. Secondo, non esiste più l'universitario, ci sono tanti professionisti, bravi o meno bravi, che vanno in università 1, 2, 3 giorni a settimana, spesso gratis, per portare avanti per passione delle ricerche, che spesso si possono fare anche in studio privato. Ok? Quindi questa è una cosa che io difenderò sempre a spada tratta. Ok? Questa slide ve l'ho messa perché l'applicazione, parliamo in questo caso dell'applicazione, in questo momento ha un costo. È vero che per Android al momento non ha costi, ma che quella si adeguerà, ma il costo irrisorio di questa applicazione, 2 euro, poco più di 2 euro, a noi serve esclusivamente come fonte di autofinanziamento irrisorio, perché sono veramente briciole. Considerate che trattengono il 30% se lo prende Apple e Google, servono a proseguire questo tipo di progetto. Quindi non c'è uno scopo commerciale dietro, vendi l'applicazione perché così poi ci fai dei soldi, ma magari. Quindi se i pazienti scaricano l'applicazione e la utilizzano, consentono a noi di poter continuare a fare qualcosa in piena, totale libertà, perché all'epoca quando parlavamo diamola, coinvolgiamo quintessenza per cui con loro facciamo, no, non avevamo la libertà di decidere di cambiare e di adattare. In questi anni l'applicazione è evoluta enormemente, abbiamo fatto correzioni di rotta, passaggi di rifiniture e quant'altro, perché durante l'uso clinico vedevamo che c'era bisogno di modificarla, di migliorarla, di implementarla, e le 264 versioni hanno significato questo. La dai a un'azienda, non esiste, quando hai finito hai finito, se poi tutte le volte devi aggiornare sono costi su costi su costi e non hai la libertà, perché magari dice no, non te lo faccio, mentre con Goran alle 2 di notte siamo lì
gli mando quell'input e la mattina dopo lui ha fatto. Quindi libertà, indipendenza, ma un minimo di autofinanziamento ci sarebbe di aiuto. Quindi non c'è uno scopo commerciale dietro, personale, privato di qualcuno. Allora, dammi il timing esatto, facciamo il break? Perfetto. Allora, qui è il momento di fare un piccolo break, dopodiché entriamo nel vivo della questione.